Miei eccellenti padroni, è vero, ho portato via la figlia a quel vecchio, ma è anche vero che l'ho sposata. Ecco da cima a fondo la misura della mia colpa. Il mio linguaggio è aspro, io non conosco le molli parole di pace, perché dall'età di 7 anni e fino a circa 9 mesi fa le mie braccia hanno compiuto le loro opere migliori sui campi di battaglia. E poco posso dire della vita del mondo che non si riferisca a gesta di guerra e tumulti. Bla, bla, bla. Poco quindi servirò alla mia causa parlando di me stesso, ma col vostro grazioso permesso farò un resoconto semplice e chiaro del mio amore, dicendo con quali filtri e incantesimi, scongiuri e poteri magici, poiché di questo sono accusato, io conquistai sua figlia. Badate che quello è molto influente. La sua voce è addirittura più ascoltata di quella del Doge. Lascia pure che sfoghi il suo sdegno. I servizi che ho reso alla Repubblica avranno una voce molto più alta di tutte le sue proteste. Nessuno lo sa, ma se il vantarsi fosse considerato una virtù, potrei dire pubblicamente che discendo da una stirpe di sangue reale e che già i miei privilegi di nascita possono parlare senza togliersi il cappello davanti a un'autorità tanto alta quanto quella che ho conquistata. Se fossi Otello non vorrei avere Iago tra i piedi. Temo che il mio amore abbia raggiunto la gioia suprema. Mai più il destino potrà dargliene un'altra uguale. Servendo lui, servo me stesso. Perché vedi, Iago, se non amassi la mia cara Desdemona, non avrei, neppure per tutti i tesori del mare, messo dei limiti alla mia condizione di uomo libero. Mai avrebbe osato, sfidando il disprezzo di tutti, abbandonare la casa paterna per buttarsi tra le braccia fuliginose di un essere come lui. No, non amore, no. Questa è paura. Io giuro. Oh, non giurare per la luna, per l'incostante luna che mi invese nel cerchio della sorte. Non vorrei che il tuo amore fosse come il moto della luna. A quanto pare questa sera il generale è andato all'arrembaggio di una caravella terrestre e se la preda sarà riconosciuta legittima è sistemato per sempre. Come? Si è sposato. Però con il vostro grazioso permesso farò un resoconto semplice e chiaro del mio amore, dicendo con quali filtri
e incantesimi, scongiuri e poteri magici, poiché di questo sono accusato. Io conquistai sua figlia. Vi ripeto che l'ha incantata con sapienti incantesimi. Una figlia così affettuosa, bella e felice, che non aveva alcuna intenzione di sposarsi. Suo padre mi dimostrava molto affetto e ogni volta voleva sapere da me il racconto della mia vita. Le battaglie da me combattute, gli assedi sostenuti, le vittorie riportate, e io gli raccontai tutto, sin dai giorni della mia infanzia. Io odio Otello. Gli parlai della mia infelicità e delle avventure di terra e di mare, di quando mi ero salvato per miracolo durante una sconfitta disastrosa e del mio riscatto, della mia vita di nomade. Sì, odio Otello. E di vaste caverne parlai, abissi di pietra, rocce, montagne le cui cime toccano il cielo. Tre degli uomini più potenti della città sono andati a inchinarsi davanti a lui, chiedendogli di nominare me, Iago, suo luogotenente. Sulla mia parola io so quanto valgo, non meritavo un posto meno importante. E dei cannibali che mangiano i loro simili, gli antropofagi. Antropofagi. Ma lui? Peccato, disse. Ma ho già scelto il mio luogotenente. Volete sapere chi è costui? Un vero esperto nell'arte di fare i conti. E di uomini nati con la testa più giù delle spalle. Un certo Michele Cassio fiorentino, uno che sbava di tra le donne, che non ha mai schierato un reggimento in campo, che della tattica militare conosce quanto una zitella. Ha molte chiacchiere e pratica zero. Ecco tutta la sua esperienza di soldato. Desdemona ascoltava ansiosamente il mio racconto quando poteva, perché i lavori di casa la tenevano molto occupata, ma talvolta si sbrigava in fretta per venire ad ascoltarmi con avidità. E io avevo dato tante prove di valore a Cipro, a Rodi e in altre terre cristiane e pagane. Dio benedica le nostre insegne. L'alfiere, i suoi signori Otello. Io allora scelsi il momento favorevole e abilmente riuscii ad ottenere che mi pregasse di farle il racconto completo della mia vita avventurosa, di cui avevo ascoltato solo qualche brano di tanto in tanto, e molte volte la vidi piangere sulle sventure che mi avevano colpito nella giovinezza. Il racconto delle mie sofferenze finì con un mondo di sospiri da parte sua. Sarebbe stato meglio, disse, che non l'avessi ascoltato mai. Ma nello stesso tempo desiderava che Dio l'avesse fatta nascere al posto di un uomo simile. Mi ringraziò, dicendo che se un mio amico fosse stato innamorato di lei e io gli avessi insegnato a raccontare la mia storia, certo avrebbe ricambiato il suo amore. A queste parole le aprì il mio cuore. Lei si era innamorata di me al ricordo di tutti i miei pericoli. Ed io l'amavo per la pietà che mi aveva mostrato. I turchi con una potente flotta puntano su Cipro. Voi, Otello, conoscete bene le difese militari dell'isola. Ora, su Cipro, noi abbiamo il nostro ottimo Montano, ma l'opinione pubblica ha più fiducia in voi. Non perdiamo tempo. Eccellentissimi senatori, per la forza dell'abitudine il mio giaciglio di guerra fatto di pietra e di ferro è divenuto più soffice di un letto di piume. Accetto dunque il comando della flotta contro i turchi.
un'aperta ribellione. Le mie tempestose vicende stanno a proclamare al mondo che amo Otello da voler vivere con lui. Se mi terrete qui, come una larva, in pace mentre lui va in guerra, mi priverete dei diritti del mio amore. Lasciatemi partire con lui. Partirete questa notte. Se i piaceri della carne dovessero corrompere e disonorare la mia condotta di guerra, lascino allora che le donnette si servano pure del mio elmo come di una pentola e che le più vili e volgari ingiurie siano lanciate contro di me. Jacopo, Che c'è, mio nobile cuore? che cosa credi che farò adesso? Andrei a letto a dormire. E invece andrò di filata da negare. Oh, se lo farai non ti amerò più. Via, non fare lo scemo. Mio nobile padre, io vi devo una duplice obbedienza. A voi che mi avete dato la vita e l'educazione. Vita e educazione che mi hanno insegnato a obbedirvi. Voi siete il mio Signore. Ma ora c'è anche mio marito. E io credo di dovere ad Otello, mio Signore, la stessa obbedienza che mia madre rese a voi, preferendovi a suo padre. Sarebbe meglio adottare un figlio e non generarlo. Ascolta, ti do di cuore ciò che di cuore ti rifiuterei se non me l'avessi già tolto. Ha ingannato suo padre, puoi ingannare anche te. Scommetto la vita sulla sua fedeltà. È stupido vivere quando la vita è un tormento. Che animale. Prima di dire che vado ad affogarmi per una pollastra, mi farei cambiare in babbuino. Lo confesso, mi vergogno di essere così innamorato, ma non ho la virtù di correggermi. La virtù, un fico secco. Dipende soltanto da lui essere in un modo piuttosto che in un altro. Il nostro corpo è il giardino e il suo giardiniere è la nostra forza di volontà. Il mio giardino è la laguna. Oh, un po' riduttivo. Sì, uomo. Annega pure gatti e cuccioli ciechi se vuoi. Ti ho detto che ti sono amico e che sono legato a te da un legame forte e tenace. Sono convinto che mai come in questo momento io possa esserti d'aiuto. Metti del denaro nella borsa e vieni a Cipro con me. Cambiati i connotati con una barba finta. Ripeto, metti del denaro nella borsa. L'amore di Desdemona per Otello non può durare a lungo. Metti quindi del denaro nella borsa e quello di Otello per lei. Come violento fu l'inizio, così vedrai sarà la fine.
Metti dunque del denaro nella borsa. Desdemona è giovane. Quando sarà sazia del corpo di lui si renderà conto dell'errore che ha fatto. Cambierà. Dovrà cambiare. Annegarti. Jacopo, Sì, Realizzerai le mie speranze. ti ho già detto all'editto che odio Otello. E sai bene che le mie ragioni non sono meno profonde delle tue. Io odio Otello. Perché pare, così almeno si mormora in giro, che sia entrato tra le mie lenzuola a fare le mie veci. Non lo so se ciò sia vero, ma in questi casi basta un sospetto per darmi diritto di agire come se ne avessi la certezza. Stiamo dunque uniti nella vendetta. Molte cose ancora in grembo al tempo aspettano di essere partorite. Muoviti, procura del denaro. Domani riprenderemo i nostri discorsi. E ora va. Addio. addio. Dove ci vedremo domattina? A casa mia. Va bene, verrò presto. E ora va. Intesi, Roderigo? Su cosa? Ah, basta, con gli annegamenti. Intesi? Ma non sono più lo stesso. Andrò a vendere tutte le mie terre. Bravo. E ora va. Metti molto denaro nella tua borsa. Muoviti. Mio onesto Iago, sono costretto ad affidarti la mia Desdemona. Ti prego, incarica tua moglie di occuparsi di lei. Non ci rimane che un'ora per l'amore, per gli ordini, per tutte le altre cose. Il tempo stringe. Lui ha molta stima di me. Fra qualche tempo potrei, per esempio, soffiare nell'orecchio di Otello che Cassio ha troppa confidenza con sua moglie. È bello Cassio. Otello è franco e leale. E giudica onesti tutti gli uomini, anche quelli che solo l'apparenza sono tali. Sì, si lascerà senz'altro menare per il naso come un asino. Ci siamo. Ho trovato. Monica, fa Coca-Cola, dai. Aurelio! Grazie, l'ha detto a Monica, Marco Coca-Cola. Dicevo quello. Ok.